Andiamo Dammi retta, car Aiuto, scappiamo Che razza di posto Andrò a farmi una doccia Puoi cambiarti qui dentro se vuoi Oh no, è lui È quel detective fuori di testa Che blatterà cose senza sex Sì, è il famoso rod cannone Non sbaglia mai un colpo Dovete nascondervi Facciamo qualche giochetto Sei pronto per le tue spugnature? Sì E adesso girati Sbaglio, siamo di buon umore stamattina Sì, è vero, mi sento così Non te lo so spiegare Si tratta Di car Sono così emozionata per l'esibizione Farei qualunque cosa per la nostra squadra Credimi, anch'io Non c'è niente al mondo che non farei Ho appena saputo che manca un giudice E che forse cancelleranno l'esibizione Ehi, scusate il ritardo La signorina Bambi Cummings Grazie, Lester Grazie, Lester